foresta si è cambiato in gloriosa estate a questo suolo di York. E tutte le nuvole che pesavano sulla nostra casa sono sepolte nel profondo cuore dell'oceano. Ora le nostre fronti sono strette da ghirlande di vittoria, le nostre armi contorte, appese per memoria, i nostri bruschi allarmi mutati in lieti convegni e le nostre terribili marce in amabili danze. La guerra dal viso arcigno ha spianato la sua fronte corrugata. E ora, invece di montare bardi destrieri per atterrire il cuore dei tremendi nemici, salta lievemente nella stanza d'una lady al diletto lascivo d'un liuto. Ma io, che non ho grazia fisica per simili giochi e neppure per corteggiare un amoroso specchio, io, che sono il rozzo conio, manco della forza regale dell'amore, per girare lento a una molle ancheggiante ninfa. Che sono privo di questa bella simmetria, frodato nel volto della natura simulatrice deforme, imperfetto, spinto prima dal tempo in questo mondo che respira, appena formato a metà e così storpio, e fuori da ogni sembianza comune che i cani persino mi abbaiano contro quando passo zoppicando accanto a loro. Io, in questo fiacco tempo di pace, adatto per i flauti, non ho altro piacere per passare le ore se non seguire la mia ombra al sole e meditare sulla mia deformità. E perciò, non potendo essere un amante per trascorrere questi bei giorni in piacevoli colloqui, sono deciso a mostrarmi malvagio e a odiare i pigri piaceri del nostro tempo, ordito intrighi, dannose congetture, da vagheggianti profezie, calunnie e sogni per spingere mio fratello Clarence il re in odio mortale, l'uno contro l'altro. E se il re Edoardo è così leale, giusto come io sono astuto, ambiguo e traditore, oggi Clarence dovrebbe essere imprigionato, secondo la profezia che un certo G sarà l'assassino degli eredi di Edoardo. Sprofondate ora pensieri dentro la mia anima. Ecco, arriva Clarence.